è abituato a vederli tutti i giorni, a tal punto che dall'esasperazione li filma dal suo balcone. Vi mostriamo solo uno stralcio dello scempio che si consuma sotto gli occhi di Marco Trevisan, uno degli ultimi residenti italiani di via Bixio. Per 360 giorni all'anno questo è il buongiorno di via Cairoli. Urinano in pieno giorno e gli escrementi umani che sono disseminati per strada rendono gli angoli inavvicinabili dal fetore. Spacciano senza scrupolo o timore di essere sorpresi e controllati. Si bucano persino davanti ai bambini che tornano a casa da scuola e risse e violenza rientrano nella norma. Vediamo di tutto, c'è spaccio di droga in continuazione, assolutamente alla luce del sole, anche molto arrogante, c'è violenza. C'è moltissima inciviltà, che è la cosa che dà più fastidio, c'è gente che urina e defeca dappertutto senza farsi nessuno scrupolo e facendo mostra dei propri attributi, è del tutto inaccettabile, non si può vivere in una situazione del genere. E c'è moltissima gente che compra la dose e decide di consumare sul posto, quindi ci sono persone che si bucano, ci sono persone che sniffano, ci sono persone che preparano non so quale misture e fanno cose incredibili che non avevo mai visto prima. Tutto questo accade a pochi passi dalla stazione, che dovrebbe essere il benvenuto e il biglietto da visita della città, dove da qualche settimana una pattuglia dei vigili ha un presidio fisso ma le mani legate. Ero contentissimo quando ho saputo che sarebbe stata fatta la postazione di vigili qui in stazione e la prima sera che la postazione effettivamente è stata messa in opera sono andato a chiedere il loro intervento, estremamente entusiasta di poterli accompagnare, mostrargli che cosa succedeva e chiedergli di intervenire. Purtroppo i vigili mi hanno risposto che da lì non si possono muovere e avrebbero dovuto chiamare i rinforzi. Da tempo chiede un incontro con il sindaco senza aver avuto risposta, per domandargli se è possibile crescere dei figli in questa situazione. Ma effettivamente è quello di poterli incontrare, sperando di poter con questo ottenere qualcosa di concretamente migliorativo per me e per gli altri che caparbiamente ancora si ostinano a voler vivere qui. Ma trasferirsi sarebbe una resa all'inciviltà, dice Trevisan. Viviamo da anni in condizioni di estrema sofferenza e siamo disperati, ci sentiamo abbandonati dalle istituzioni. Spedisce regolarmente via mail una richiesta di incontro al sindaco e giunta per parlargli dei gravissimi problemi del rione di via Cairoli. Se usassero le poste sarebbe ancora più arrabbiato probabilmente, visto che di fatto dal municipio non arriva mai un invito ad un incontro. Ce ne parla Guido Barbato. Marco Trevisan, il resistente di via Cairoli e vicepresidente di SOS Padova, è arrivato alla quarta mail in 40 giorni. A sindaco e giunta scrive e mostra che ha paura ad abitare a casa sua. Nessuno lo invidia, a giudicare dalle immagini che periodicamente inserisce sul sito dell'associazione e che sono lo specchio di quello che da tempo succede in via Bixio e in via Cairoli. È dal 25 gennaio che chiede un incontro alla giunta, un faccia a faccia, che a oggi non è ancora avvenuto. C'è una fortissima attenzione, ore e ore di servizio, di presidio nell'area che sta mostrando i primi frutti. Se i frutti sono quelli che segnala Trevisan nell'ultima mail al sindaco, cioè le intimidazioni di spacciatori e perdigiorno alle case dei residenti con petardi e lanci di bottiglie, l'auspicio è che l'incontro sia vicino. I cittadini hanno ragione a lamentare questa situazione critica, la conosciamo, interveniamo quotidianamente insieme alle altre forze di polizia per contrastare tutti i fenomeni che avvengono in quell'area. Le vie vicine alla stazione di Padova, prosegue Carrai, risorgeranno con il progetto di riqualificazione urbanistica elaborato dal Comune. In attesa della Pasqua, per chi vive in via Cairoli e via Bixio, prosegue la via Crucis. Lo sappiamo, siamo al loro fianco e combattiamo insieme a loro una battaglia per la riqualificazione dell'area, sia dal punto di vista urbanistico ma proprio anche della sicurezza sul territorio.